Il piccolo comune di Acquara si trova nel cuore degli Alburni, in un territorio ricco di storia e bellezze naturalistiche. Boschi di conifere, macchia mediterranea, coltivazioni di viti, ulivi, ed una ricchezza particolare di sorgenti e corsi d'acqua. Ad attraversare il territorio di Acquara è il fiume Calore, il Calore Lucano che la leggenda lega a Teti, la ninfa marina figlia di Nereo, che unitasi con il re di Ftia, Peleo, generò Achille. Da un documentato passato greco-romano, età economicamente e culturalmente molto florida per questa zona del Cilento, Acquara, che fece a lungo parte del Ducato Longobardo di Benevento prima e di Salerno poi, aveva visto in epoca medievale l'edificazione di fortificazioni, che furono poi distrutte a metà del XIII secolo da Federico II, in seguito alla congiura di Capaccio. Sotto il dominio aragonese vennero ampliate e fortificate le mura. Della vocazione militaresca e della natura architettonica di fortilizio resta in Acquara il castello, ora residenza privata, che dalla roccia più alta del paese raccoglie sotto di sé l'intricato spazio urbano dei vecchi vicoli. A spiccare nella struttura compatta ed accavallata delle costruzioni è anche il campanile della chiesa di San Nicola, edificata in croce latina nel XIV secolo. La struttura terrazzata guarda alla valle sottostante con un'ampia veduta di paesaggio. Il paesaggio resta infatti il tratto dominante del paese. Ne racchiude le tracce storiche, caratterizzando ed esaltando le particolarità architettoniche di questo piccolo borgo, da un lato non lontano dalla costa e dal mare della provincia di Salerno, ma dall'altro nascosto, conservato e sospeso, nello spazio mutevole e purificatore della montagna. Questo è un paese che si trova all'interno del Parco Nazionale del Cilento e Vallo di Diano, e situato nella catena montana degli Alburni, a 500 metri dal livello del mare, confina con comuni di Rocca d'Aspide, Castel San Lorenzo, Bello Sguardo, Ottati e Castelcivita. Si trova a 500 metri, dicevo, appunto, dal livello del mare e dista da Paestum, una zona di grande interesse turistico, che a 30 km, invece da Salerno, che il capoluogo praticamente, dista da 75 km. Ma è un paesaggio bellissimo, abbiamo delle zone che molto, molto verdi, nella nostra zona, ci sono, proprio nel nostro territorio abbiamo molto territorio comunale, che ci sono dei pini, per esempio con circa 40 ettari di pini. Poi abbiamo un bellissimo fiume Calore, che proprio bagna, diciamo, il lato sud del nostro territorio, che funge anche da confine con gli altri paesi che ho appena citato prima. In questo rappresenta ancora una delle acque più belle dell'intera regione Campania, tant'è che
praticamente c'è ancora la presenza della luntra, che è un animale praticamente dove vive, dove l'acqua è pulita. Rispetto al Parco Nazionale del Cileno noi siamo proprio al confine, infatti Aguara non ricade come intero territorio nel Parco Nazionale del Cilento, ma buona parte del territorio rappresenta area contigua, che sarebbe appunto quella dove è situato il fiume Calore, la parte bassa del nostro territorio rappresenta l'area contigua. Stiamo portando avanti un progetto importante con il Parco Nazionale del Cilento e Valle di Diano, che è quello della costruzione del Museo della Luntra, che siamo in fase avanzata del lavoro. Il cuore della comunità cristiana di Aquara è sicuramente la chiesa di San Nicola di Bari, affacciata sulla piazza principale del paese, Piazza Vittorio Veneto. Le antiche origini di questo luogo di culto si ritrovano anche in alcuni documenti vaticani risalenti al 1308. Entrando attraverso un maestoso portale in pietra, subito si nota la caratteristica struttura architettonica a croce latina, mentre le tre navate sono divise dalla maestosità di colonne scolpite in pietra viva. Il pulpito, in pietra viva anch'esso e con lo stemma di Aquara nel centro, è sorretto da tre colonne. Diversi affreschi raffiguranti l'Assunzione, l'Incoronazione della Vergine ed alcuni episodi del Vangelo abbelliscono la cupola, mentre dietro l'altare maggiore si trova la nicchia di San Nicola di Bari.